di che colore è il lago maggiore turchese celeste blu marino l'artista so bene che i colori in natura sono fluidi e in continua evoluzione ogni persona vede qualcosa di diverso qualcosa di unico migliaia di punti di vista e milioni di colori insieme al pantone color institute ci siamo chiesti possiamo trovare un colore unico per ogni regione del ticino utilizzando l'intelligenza artificiale abbiamo raccolto molti dati grazie agli hashtag e alle posizioni segnalate in seguito abbiamo analizzato la palette di colori di migliaia di foto per scoprire quella più comune i milioni di colori sono alla fine diventati cinque ecco a voi brissago blu valle di mugio green lugano sunset orange bellinzona fortress gray e ticino camellia pink